Te solo adoro, mente infinita, fonte di vita, di verità, in cui si muove, da cui dipende, quanto comprende l'eternità. Ovunque il guardo io giro, eterno Dio, ti vedo, nell'opera tua etamilo, ti riconosco in me, la terra, il mar, le sfere, parlano del tuo potere, tu sei per tutto e noi tutti viviamo in te. Pietro Metastasio